Fasolari in festa, a Marano Lagunare dal 9 al 15 agosto. Vieni a gustare le delizie del mare, antipasto del pescatore, pasticcio di fasolari e zucchine, sarde in sabor, fritto misto e fasolari crudi, annaffiati dai vini del Cavalier Guido Lorenzonetto. Tutte le sere, divertimento con le migliori band. E la festa si fa ancora più bella a Ferragosto, con inizio alle 10 per l'aperitivo del pescatore. E la sera, concerto degli excess e spettacolo di fuochi sul palco. Tutte le sere, divertimento con le migliori band. Fasolari in festa, in collaborazione con Joe Bistro.